I risultati della sesta giornata di Eccellenza Sicilia, Girone A. Centro Universitario Sportivo Palermo, Dattilo Noir 1-2, Atletico Campofranco Mazzara Calcio 3-3, Canicattì Mussomeli 1-1, Camarat Alba Alcamo 0-1, Marsala Calcio Città di Casteldaccia 3-0, Monreale Calcio Polisportiva Castelbuono 0-0, Nuova Città di Caccamo Licata Calcio 2-1, Profavara Parmonval 1-0. La classifica: Marsala 16 punti, Licata Calcio e Dattilo Noir 15, Alba Alcamo, Nuova Città di Caccamo 11, Mazzara Calcio 10, Parmonval 9, Canicattì 8, Atletico Campofranco e Centro Universitario Sportivo Palermo 7, Profavara 6, Città di Casteldaccia, Polisportiva Castelbuono, Monreale Calcio e Camarat 4, Mussomeli 2 punti. Gli incontri del prossimo turno: Parmonval Città di Casteldaccia, Centro Universitario Sportivo Palermo Marsala Calcio, Dattilo Noir Monreale Calcio, Polisportiva Castelbuono Camarat, Alba Alcamo Atletico Campofranco, Licata Calcio Profavara, Mazzara Calcio Canicattì, Mussomeli Nuova Città di Caccamo.